A tutti voi buon pomeriggio, bentrovati a una nuova edizione in diretta del nostro telegiornale che apriamo con gli aggiornamenti sulla guerra mentre si combatte ormai all'interno della città di Mariupol in quello che oggi è il 28° giorno di guerra. Torna nello scambio di accuse lo spettro delle armi chimiche e la minaccia del nucleare. L'Ucraina chiede alla NATO di inviare missili a medio raggio perché dicono non possiamo vincere una guerra senza armi offensive. Intanto le forze russe hanno sequestrato un convoglio umanitario di 11 autobus vuoti diretto a Mariupol per trarre in salvo gli ucraini in fuga dalla città ormai spettrale, facendo prigionieri gli autisti dei mezzi e diversi operatori dei servizi di emergenza. Il presidente ucraino Zelensky denuncia la manovra di Mosca poche ore dopo il suo discorso al Parlamento italiano e assicura che Kiev sta facendo tutto per liberare la gente ucraina e esige dalla Russia il rilascio del convoglio. Intanto la Russia ha fatto sapere che non accetterà più pagamenti in dollari ed euro per il suo gas consegnato in Europa, ma accetterà solo rubli, lo ha affermato il presidente russo Putin, un annuncio che sta provocando il calo delle borse europee, come vedete da questo aggiornamento che prendiamo live dal sito dell'ANSA. Intanto ha parlato Draghi nel corso delle comunicazioni alla Camera in vista del Consiglio europeo di domani e di venerdì. Davanti agli orrori della guerra l'Italia lavora con determinazione, ha detto, per la cessazione delle ostilità. Lo sforzo diplomatico potrà avere successo solo quando lo vorrà realmente Mosca. Lo sforzo diplomatico deve coinvolgere anche altri paesi. In particolare la Cina ricopre un ruolo di grande influenza nelle dinamiche geopolitiche e dinamiche di sicurezza globale. È fondamentale che l'Unione Europea sia compatta nel mantenere aperti spazi di dialogo con Pechino perché contribuisca in modo costruttivo allo sforzo internazionale di mediazione. Il vertice Unione Europea-Cina del prossimo 1° aprile sarà un'occasione per sottolineare la nostra posizione. Dobbiamo ribadire la nostra aspettativa che Pechino si astenga da azioni di supporto a Mosca e partecipi attivamente e con autorevolezza allo sforzo di pace. Questo messaggio è emerso anche durante il lungo confronto telefonico tra il presidente Biden e il presidente Xi Jinping il 18 marzo e negli sforzi diplomatici che lo hanno preceduto. Mi riferisco in particolare all'incontro tra il consigliere per la sicurezza americano Jake Sullivan e il direttore dell'ufficio della comunicazione affari esteri cinese Yang Jiechi, avvenuto a Roma la settimana scorsa. A proposito di Cina, lo stabilimento Electrolux di Porcia, in cui lavorano circa 1800 addetti, resterà chiuso per 3 giorni da oggi a venerdì per la mancanza di forniture di schede madri proprio dalla Cina. Il problema di approvvigionamento, che già nelle scorse settimane aveva provocato dei disservizi e delle precedenti chiusure di intere linee, con conseguente ricorso alla cassa integrazione, si è acuito, secondo quanto informa l'azienda, dall'impossibilità di ricevere della componentistica elettronica da alcune aree della Cina che sono in lockdown per la recrudescenza del Covid. Si stima che la produzione possa riprendere regolarmente da lunedì prossimo, una serie di circostanze davvero incredibilmente sfavorevoli per le aziende del nostro territorio. Intanto c'è una buona notizia, abbiamo cominciato a vedere i prezzi della benzina calare solo a metà giornata. In realtà il grosso dei distributori del Friuli Venezia Giulia è riuscito ad adeguare i listini applicando uno sconto che con l'aggiunta dell'IVA del 22% arriva a circa 30,5 centesimi per litro. La Regione sta valutando un ulteriore sconto sul carburante, lo ha detto l'assessore alla difesa dell'ambiente, energia e sviluppo sostenibile Scocimarro, che ha inviato questa mattina una lettera formale alle associazioni di
categoria delle compagnie petrolifere, ricordando che l'esplosione del prezzo dei carburanti nel nostro paese e al tempo stesso dai recenti provvedimenti in materia di fissazione del prezzo assunti dalla vicina Repubblica di Slovenia hanno reso ancora più gravi le finanze delle famiglie e degli imprenditori. Benzina dunque a livelli pre-guerra, ma la riduzione delle accise durerà 30 giorni. Corsa al pieno per automobilisti e autotrasportatori. È scattato il taglio di 30,5 centesimi delle tasse sui carburanti e il prezzo di benzina e gasolio è tornato a livelli che non si vedevano da prima della guerra in Ucraina. La riduzione delle accise durerà 30 giorni. In tanti aspettavano questo calo e si sono messi in fila nelle stazioni di servizio per riempire i serbatoi. Ma per l'Unione Consumatori è un pannicello caldo, visti i 2 record storici di settimana scorsa, del prezzo più alto e del maggiore rincaro settimanale di sempre. Tuttavia, la notizia positiva è che la riduzione delle accise non verrà annullata da ulteriori speculazioni, visto che si è interrotta l'escalation dei prezzi. Specifiche norme del decreto riguardano i depositi di stoccaggio dei prodotti e puntano ad evitare manovre speculative, con poteri al garante dei prezzi e l'utilizzo della Guardia di Finanza per i controlli. I gestori della Federazione Italiana Gestori Carburanti e Affini chiedono però di fare subito chiarezza, perché i decreti nulla dicono sulle quantità già immesse al consumo al momento della loro entrata in vigore, hanno fatto sapere, il che fa ritenere oggettivamente che quelle stesse quantità saranno ancora vendute con accise piene. Veniamo ora al tema dell'arrivo dei profughi dall'Ucraina. Negli scorsi giorni la Regione aveva fatto un appello per trovare mediatori culturali che potessero essere di supporto nella comunicazione con queste persone che arrivavano e che continuano ad arrivare. Bene, in poche ore sono state raccolte 500 adesioni. Purtroppo siamo stati colpiti in modo pesante da questa catastrofe, che è una catastrofe non soltanto per quanto riguarda il popolo ucraino, ma che riguarda tutta l'Europa. È una catastrofe umanitaria che ha già avuto dei riflessi importanti in Friuli Venezia Giulia, con migliaia e decine di migliaia già di passaggi in Friuli Venezia Giulia. Pensiamo che quasi il 75% degli arrivi sul territorio nazionale passa per i nostri confini e già una quota considerevole di cittadini ucraini si è fermata in Friuli Venezia Giulia. Noi ci siamo attivati per quanto di nostra competenza e quindi prima di tutto attivando una ricerca per i mediatori culturali, perché questo è un flusso che non abbiamo mai visto prima. Noi eravamo colpiti dal flusso classico della rotta balcanica che riguardava determinate etnie e che generava tutta una serie di problemi. Qui stiamo parlando di un flusso migratorio completamente diverso che riguarda fattispecie completamente diverse, ma anche ambiti culturali e linguistici diversi a cui non eravamo abituati. Fortunatamente c'è stato uno slancio di generosità da parte dei cittadini del Friuli Venezia Giulia su tutti i campi, che è partito con la raccolta di fondi, di generi alimentari, di vestiario per queste persone, ma che è diventata anche un'adesione massiccia rispetto all'avviso che abbiamo fatto per la ricerca di mediatori culturali. Nel giro di 48 ore abbiamo raccolto 500 richieste di residenti del Friuli Venezia Giulia che conoscono l'italiano e che parlano russo e ucraino. Abbiamo mandato già una circolare a tutti gli enti interessati che potranno farne richiesta. Quando parlo di enti interessati, ovviamente, visto che sappiamo che la quasi totalità degli arrivi sono donne con bambini, parliamo ovviamente di scuole, ma anche di comuni e servizi sociali che ne vorranno fare richiesta. Altri effetti della guerra su cui tra l'altro fa scattare l'allarme il sindacato dei lavoratori finanzieri. La notizia è questa, quella che vedete dal nostro sito, sequestrato quasi un quintale di cocaina. L'incredibile scoperta è stata fatta dalla Guardia di Finanza, che ha sequestrato 93,5 kg di droga, arrestato 2 croati. L'operazione è ancora sotto stretto riservo, ma si è saputo che tutto è nato dall'intuito degli investigatori delle Fiamme Gialle, che hanno notato un furgoncino, un altro mezzo, percorrere una rotonda nella zona di Cervignano e qui insomma li hanno inseguiti fino a un boschetto di Bagnaria Arsa, e qui sono entrati in un capanno, hanno arrestato i 2 croati, mentre nella boscaglia sono stati rinvenuti 66 kg di stupefacente. Perché scatta l'allarme del sindacato lavoratori finanzieri in una nota appena inviata dalla CISL? Perché la guerra e i traffici illeciti potrebbero proprio far crescere l'allarme criminalità
in regione. Il Friuli Venezia Giulia torna ad essere crocevia delle rotte mafiose, quindi, dice il sindacato, servono più risorse per le forze dell'ordine. Incidente stradale questa mattina sulla regionale 353 nel comune di Pozzuolo del Friuli per cause al vaglio della polizia locale del comando intercomunale di Campoformido Pozzuolo, intervenuta sul posto con 2 pattuglie. 2 auto si sono scontrate nell'intersezione della strada regionale con via Bierti, proprio nel centro abitato di Pozzuolo. Sono giunti sul posto gli operatori del 118 con automedica e ambulanza, una partenza dei vigili del fuoco e la polizia locale. Il conducente di una Dacia Duster, un uomo di 52 anni residente a Pozzuolo che proveniva da Udine ed era diretto verso Mortegliano, e il conducente di una Fiat Uno, un uomo di 25 anni residente a Pozzuolo proveniente da San Mardenchi e diretto verso Pozzuolo, sono entrati in collisione. Entrambi i conducenti sono stati soccorsi e trasferiti all'ospedale di Udine. Ed ora parliamo di un progetto che è stato presentato a Udine, il progetto Villa Carrà, una comunità di accoglienza temporanea per persone che hanno subito o subiscono violenza a causa del proprio orientamento sessuale o della propria identità di genere. Villa Carrà si trova nel territorio provinciale, mette a disposizione 12 posti e un'equipe multidisciplinare. Obiettivo, come spiegato, dare risposta a un fenomeno sostanzialmente sconosciuto ma assolutamente reale e diffuso. Vediamo. Un bando dell'UNAR, della Presidenza del Consiglio dei Ministri, che ci consente di avviare il progetto Villa Carrà, che prevede l'accoglienza di 12 persone. Abbiamo di più persone, ma abbiamo 12 posti che poi a seconda della durata della permanenza di ogni persona potranno ovviamente ruotare. L'intento è quello di lavorare per il recupero delle persone, quindi l'accoglienza, il recupero e l'emancipazione, quindi Carrà è un acronimo che vuol dire cura, accoglienza, recupero, ma anche andare. E la tempistica, quanto potranno fermarsi le persone tendenzialmente, che percorso verrà offerto proprio nel concreto di supporto? Potranno fermarsi da un minimo di 15 giorni fino a un anno e verrà fornito tutto quello che è necessario, dal sostegno psicologico, se serve il sostegno sanitario, la formazione, la valorizzazione delle competenze che ognuno porta e poi il sostegno anche nella ricerca del lavoro. In Italia ad oggi ci sono solo 3 case d'accoglienza che non riescono a poter rispondere alla richiesta di aiuto da parte delle persone LGBTQIA+, in quanto sono troppo poche. Villa Carrà è la prima casa d'accoglienza in tutto il Triveneto e potrà ospitare non solo persone che fanno parte della nostra regione, ma essere un punto focale proprio per il nord-est. A tal proposito abbiamo deciso di riservare anche alcuni posti a persone che scappano dalla guerra in Ucraina e ci stiamo attivando tramite anche Arcigay Nazionale per creare dei ponti con le associazioni presenti in Ucraina. Questa mattina è stata presentata a Udine la 45esima edizione de Fieste de Patrie dal Friul, con le celebrazioni ufficiali in programma nel Friuli occidentale, per la precisione nel comune di Vito d'Asio, che ospiterà la cerimonia religiosa e quella civile proprio il 3 aprile, giorno in cui nel 1077 venne costituito lo Stato patriarcale friulano. Sentiamo. La scelta rispetta la rotazione che vediamo ormai da numerosi anni e che vede protagoniste le ex province, quindi Pordenone, Udine e Gorizia, appunto a rotazione. In questo caso appunto c'è Vito d'Asio e Vito d'Asio tra l'altro è un comune simbolo in questo momento proprio perché è un comune molto esteso, un comune della fascia montana e crediamo di rappresentare al meglio il Friuli proprio facendo ospitare la festa della patria del Friuli in questa realtà che ha notevoli caratteristiche e anche una notevole estensione, anche di cultura e anche di identità. Quali saranno i principali appuntamenti proposti? E saranno quelli canonici per Vito d'Asio, ma poi sul territorio ci sarà una quantità di appuntamenti molto importante, siamo oltre 45 attività che faremo sul territorio degli ex comuni
della provincia di Udine, di Pordenone e di Gorizia, ma anche della fascia del Veneto che appunto è friulanofona, quindi Cinto Caomaggiore, Portoguaro, Gruaro, molti altri Teglio, insomma tutte queste realtà che meritano appunto una considerazione particolare anche in virtù di un accordo che è stato fatto tra le regioni Friuli Venezia Giulia e Veneto. Quest'anno le celebrazioni coincidono esattamente con il 3 aprile. Sì, quest'anno abbiamo questa fortuna e credo che sia una ripartenza importante proprio perché ritorniamo alle celebrazioni ufficiali, quindi con la capacità di poter attuare il programma a 360 gradi. Prima di salutarci andiamo a dare un'occhiata ai programmi delle prossime ore su Udinese TV con l'informazione che torna alle 19 con la nostra consueta ora di informazione della sera, che comprende anche il TG Sport alle 19:30 e il TG Pordenone alle 19:45, alle 20:45 l'appuntamento con pillole di Fair Play. Per quanto riguarda la prima serata torna Prime Donne con un'altra grande protagonista, Silvia Quaglia, presidente del CDA di Arrital, alle 21. Ci fermiamo qui, grazie per averci seguito, a più tardi.